In questo filmato vi tradurrò frase per frase un testo scritto per la festività del primo maggio, che in Germania viene chiamata La Notte di Walpurga. Ma permettetemi di spiegarvi brevemente che cos'è La Notte di Walpurga. Walpua Gisnacht è la festa in cui si celebra la primavera ed è una festività tipica delle regioni centrali e settentrionali d'Europa. Si celebra il 30 aprile e il primo maggio tramite canti, balli e falò. La vigilia del primo giorno di maggio è stata sempre tradizionalmente celebrata con danze e canti e prende il nome appunto di Walpurgisnacht. Secondo vecchie tradizioni germaniche, le streghe, nella notte tra il 30 aprile e il primo maggio, uscivano dai loro rifugi per danzare in onore della luna sul monte Blocksberg. Questa tradizione si sovrappone alla celebrazione della ricorrenza di Santa Walpurga, fino a diventare La Notte di Walpurga. È facile intuire che questa festività ha origini antichissime. Deriva infatti dalla preistorica cultura matriarcale, in cui le donne erano sacerdotesse che adoravano la Dea Madre e molti dei loro rituali erano rivolti alla luna. In epoca patriarcale, tali sacerdotesse erano mal viste dagli uomini e con l'affermazione del cristianesimo sono state additate come streghe. Alla notte di Walpurga partecipano anche i bambini, i quali vengono truccati da streghe e stregoni e festeggiano assieme agli adulti, ammirando le esibizioni dei giocolieri e degli altri artisti di strada. Vi traduco il testo Himmel, cielo Sera, abend Cielo serale, abend himmel Nel cielo serale, in den abend himmel Stanotte si dice Oggi notte, heute nacht Gli incantesimi Die zauberweisen Salire, steigen Nel cielo serale salgono stanotte gli incantesimi In den abend himmel steigen heute nacht Die zauberweisen Gente, Volk Selvaggia, Wildes La gente selvaggia, Wildes Volk Und Liliths Art E l'abilità di Lilith Venti Vinde Lauant Inaguato I venti Inaguato Lauant Vinde Segretamente Heimlich Guidare Fahren Segretamente Segretamente guidate Heimlich Lasciare Lassen Lasst uns Lasciate a noi Lasciateci Fuoco Feuer Ai fuochi Schie Su den Feuern Streifen Per dire Lasciateci Tra parentesi Ballare Tra le schie Del fuoco Mormorando Bisbigando Dopo Raunend Nach La stella Der Stern Le stelle Den Sternen Le stelle Afferrano Den Sternen Greifen Buone E anche Cattive Parole Gutes Und Auf Böses Wört Indossiamo Noi Oggi Tragen Via Hoyt Avanti E Avanti Per dire All'infinito Fott Und Fott Weiden Salici Suonare Klingan Weden E' L'ausiliare Che forma Il futuro I salici Suoneranno Dividen Weden Klingan Dividen Weden Klingan I salici Suoneranno Sogno Traum Sogni Troima I nostri Sogni Unser Troima Nei salici I nostri Sogni Suoneranno In den Weiden Weden Unser Troima Klingan E nei Venti Und Vinde Le nostre Canzoni Canteranno Veden Unser Lida Singan Lasciateci Con Le scintille Lasst Uns Mit Den Funken Sul fuoco Saltare Juba's Accesi Di Fogna Sint Entfacht Folgt Demreigen Segui La Danza Nella Notte Di Walpurga In Dea Walpua Gisnacht Se vuoi Ascoltare Questa Canzone Clicca Sul Link In Sovrimpressione D Car wan 얘기 everywhere Beautiful Sovrimpressione